Il Citello mangia la banana, prima si nasconde, sembra che non ci sia quasi del marmottino, vedo il naso molto nascosto, ma noi gli diamo la colazione. Buona banana, buona la banana, buona la banana, è benissima la banana, gli diamo un pezzo anche al peccolo, buona la banana, è buona patetina. Il Citello fai un sorriso per la telecamera? Sì, sì, sì.